Ogni grande viaggio inizia con un piccolo passo. Quando sono vicino ad una nuova avventura vengo sempre trasportata da mille pensieri. L'emozione è tanta ogni volta, fremmo dalla voglia di scoprire nuovi posti, stare in continuo movimento e le stazioni dei treni mi mettono di buon umore. Mi piacciono i nuovi inizi e quando li vivo vorrei poter fermare il tempo. Sounds of Things mi permette di raccontare le mie sensazioni registrando i suoni che mi circondano, associandoli ad un'immagine.